Ciao a tutti ragazzi, oggi voglio far vedere come creare un cannone di TNT. Innanzitutto mettiamo una fila di tre pietre e iniziamo a mettere 10 pezzi di pietra a destra e a sinistra. Ok, l'ho creato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, facciamo lo stesso modo dall'altra parte. Ecco. Ok, ora prendiamo un secchio d'acqua e mettiamo l'acqua qui alla fine. E vedremo che l'acqua si fermerà lasciando un blocco alla fine. Qui mettiamo una lastra di pietra e poi dovremo allungare di due blocchi qui di lato. All'ultimo blocco mettiamo un pezzo di legno con un bottone. Poi mettiamo la redstone, la mettiamo fino alla fine dell'acqua, dove finisce l'acqua. Ok, ora qui l'ultimo blocco lo aumentiamo di 2, passiamo di qui e qui mettiamo un pezzo di redstone e sopra un pezzo di pietra. Ok, ora scendiamo e uniamo qui. Qui creeremo una scaletta con un pezzo in più. In questo pezzo mettiamo la nostra pezzo di pietra con il bottone e anche qui colleghiamo. Ok, laggata, colleghiamo. Ok, ora mettiamo un pezzo di TNT qui e qui ne potrò mettere quanti ce ne pare. Basta che lasciamo l'ultimo pezzo qui di acqua che sia anche congelato. Dobbiamo lasciare l'ultimo pezzo d'acqua perché sennò dopo ci sarà troppo e scoppierà tutto. Allora, io ne metto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, sembra uno spettacolo. Allora, azioniamo qui. Bello che scendo. Allora, azioniamo 3, 2, 1, eccoli qui e qui. Vediamo. Come prima, ecco la seconda e scoppia. Va bene, allora il tutorial è finito, ora voglio aggiungere delle cose. Allora, siccome siamo arrivati a 44 iscritti, sono felicissimo. E siccome ho anche un po' di iscritti, se qualcuno di voi mi potesse fare una intro, sarei molto felice. E alla persona che me lo farà lo sponsorizzerò per una settimana, anche per altre cose, non lo so. Poi, che volevo dire? Ah, avevo registrato anche un video di Medal of Honor, 2 giorni che è appena uscita la beta, ma siccome non ho avuto tempo di registrarlo, ancora non lo carico, per cui lo caricherò in seguito, diciamo. Va bene, questo è tutto, spero che vi sia piaciuto, e bene, ciao!